E quando fischiavano, non stava facendo niente, ah mi scossa il suo cavallo? E mette un cartello sui, si dava via, si anche i bimbi dall'altra parte Sì, guardalo, non vuole dire che c'era tu, eh? Che cosa male, no? No. Ah, eccolo inizio, hai soffigato di prendere la schiava No, ma tu fai su te? Di lavoro, tutto il giorno che si farà dire avviengiù No, d'ai un'unico di b�oli Poi due, eh? No, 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 no no C'è un'unico di bianchi C'è un bianchi che costruito il bianchi E' un'unico di bianchi E' un'unico di bianchi C'è un bianchi di bianchi La c'è un'unico di bianchi Unico di bianchi Percchi della piazza Parcchi della piazza E' unico di bianchi Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.